Musica Musica Lasciamoglio Ma i baci però Grazie. Grazie. Siamo giù. Vai dai ragazzi. Dai Loni. Facci facci ordine. È presa. Ragazzi. Grazie. Ragazzi. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dai, dai, in lunga! Forza, ragazzi! Forza, ragazzo! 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 All right. Dai, dai, andiamo! Dai, andiamo! Dai, dai! Andiamo, andiamo! Dai, dai, nostra! Su! Dai, ragazzi! Grazie al suono! Animo! Dai, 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 dai! Grazie Lì Giochino Dio buon adesso ve lo devo dire io Bravo Giochino ancora Bravissimo Dai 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 Oh Vai Gio Si cammina lui Vai che si cammina sempre Ma ora ancora di più Vai Giochino Vai EHHHH Ehh E § Biame Vai VITIA Ehi VITIA Dai laszavano sempre dietro V Pear a ponerle di tiri Dai VITIA vai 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 allora attacca vai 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 a che rinde vai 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 bravo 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 i ragazzi vanno a prenditi e lo mandano mai sopra vai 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 bravo dai dai accidenti tra testa più tempo a eliminare vai a rompere i coglioni no almeno do forza forza ti va ti va ti va chi va i ragazzi dai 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 ci stava ci stava bravi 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 ha fatto bene purtroppo un po' fatta stavo bravo no, nulla No no l'unica cosa è stato bravo Dai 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 No però è ragione Era l'unica cosa��요 E cioè Bravo dai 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 vai dai Lone dai bravo bravo Lone bravo Lone bravo Lone bella eh 14 bravo Lone bravo Lone ecco la Brando bravo sopra via vieni Lone no no sulla fascia va bene va bene va bene su su aggressivi aggressivi dai vieni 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 vien vieni esce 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 serchlori bravo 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 questa è buonissima va bene bravo dai sveglio su questo sveglio su questo dai bravo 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 bravi bravi ragazzi bravi su ma che cazzo eh lo so ho perso un attimo attimo ma non era facile vai guardi vai bravo bravo ancora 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 messe via via ok fanno dai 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 bravi dai dai si sta giocando bene dai dai su bravi ragazzi forza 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 dai bosco dai va bene va bene dai bravi bravi dai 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 non ti arrabbiare va bene io sentiamo la mano con il tuo aperto un po' un minuto forza eh grande bravo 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 dai non vi fermate ragazzi non vi fermate bravo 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 dai dai chicco non molliamo eh grazie ragazzi è una testa mia è una testa mia no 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 gioca gioca è nostra via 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 stiamo stiamo bravo così ti voglio va bene o pare no va bene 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 meglio così che camminare dai dai follط dai c'è Grazie a tutti. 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 Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Vai, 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 vai. Bravo. Bravo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.